No Mish mi sembra venuta anche isterica Cioè non ti ho neanche ancora salutato Già sei isterica Saluta i tuoi Anche i tuoi followers Un saluto a tutti i miei follower Vedi che nevica da noi qua Si dai che lo metto che mi si asciuga tutto qua It's snowing It's snowing Guarda che domani vengo a casa tua ho già preso il panettone Bella vedi di farmi trovare qualcosa Brava Dopo vi diciamo delle cose Adesso la lascio truccare perché sennò mi viene un attacco isterico Dai ciao Allora dicevamo Laura vieni A che ora vengo col panettone Allora novità grandi novità Perché A Natale con i tuoi I 14 con noi Che autrice Che autrice No perché domani ragazzi c'è una diretta Con la Baringhella Per Guvi A che ora Alle sei e mezza domani sera Per cui mi raccomando tutti collegati Perché a parte che ci sarà da ridere Grande intrattenimento Grande grande intrattenimento di Christmas Eh Ma ci saranno delle mystery box C'è tutte delle robe pazzesche Una mia una tua Una mia una tua E basta E chissà No poi tante altre cose Sconti Che regalerai tu Tutte queste cose qua Domani alle sei e mezza Collegati con noi Eh Allora Allora oggi si mangia vegano Qui da noi sul set Dal ristorante La Colubrina Direttamente la chef Allora È tutto a base vegetale Fatto da me e la mamma Che siamo le poche vegani Dal ristorante La Colubrina Appunto abbiamo Il pan di checio È un tipico panino brasiliano A base di farina di manioca Zucca e fior di lenticchie Naturalmente senza glutine Il sushi con l'alga nori Abbiamo sushi con tofu Mango e carote E l'altro sushi con l'alga di fuori Con cetriolo Avocado e tofu Samosa È un tipico fagottino indiano Con ripieno di piselli Patate E tanti tanti aromi È molto speziato La sfoglia È a base di farro integrale Ed è cotta al forno Bocconcini di fagioli del tavo Il tavo è un paese in Abruzzo E infatti arrivano da lì Perché noi siamo di origine abruzzesi Su crema di broccoli e cavolfiori E poi abbiamo Raccontami Cos'hai fatto oggi? Cos'hai fatto? Un po' per uno Imbraccio la mamma Non potete farlo tutti contemporaneamente Adesso arrivano anche le bimbe Poi vogliono venire anche loro Come facciamo? Come facciamo? Sì adesso ti prendo leone Adesso ti prendo Sì adesso ti prendo le bimbe Sì adesso ti prendo le bimbe Sì adesso ti prendo le bimbe